Fai una intro sobria Fai una intro sobria Fai una intro sobria Fai una intro sobria Forza Napoli Oggi andiamo a Bergamo Più precisamente in notturna Cioè serale Cenettina Ok wow Il mio amico mi ha sborrato la giacca Purtroppo Dopo li metto Sono partita fuori La Italia dal forno Prova Fai dall'altro lato più dritto E' uguale Ma non prende le pantanotte Non lo so Mi rendi conto Che sei tutto qua Fai una fungata Non lo so Non so già cos'è Mi bella che ho detto anche Vuole dire che ho risolto Oh Carla posso dire che sei proprio Una bella Una bella pussy Grazie L'ho bruciato sotto la galleria Ho tenuto il gas E mi ha fatto tutta la salita Infatti ho paura che si sia un po' incolfata No cazzo Ehi aspetta Fermati più avanti Allora signori Questo qua è il fusibile nuovo Se vedete è un bel pezzo di metallo Finchè va avanti A noi piace Finchè va avanti E non prende fuoco Fornita da un'asticella Trovata per terra Se non prende fuoco Come va venire Dio che coglioni Alla part No no Non dirlo che questo Non è il posto di vedere per dire La meloni no La meloni no Alla allala Ciao Vorrei un mix box Però Se è possibile Senza la bibita Ancora C'è Frada Cioè è cambiata la cosa Prima era il phantom Che si rompeva Ma si rompe lo scerco L'hai tirato via? Sì Bruciato? Non puoi bruciarsi Non puoi bruciarsi No Ma che cozzo stai dicendo? Il metallo non si brucia così Ha bruciato Non lo capisco Non lo vedo Mi sa di sì No Stai scherzando Non sto scherzando Potrebbe stemmiare tipo l'ira di Dio Ti giuro Il problema è dove cazzo la lascio Bro Un parcheggio caso Perché non vorrei dire Ma questo dovrebbe È tipo scampia di pergamo Io non sto scherzando È scampia di pergamo questo Poi dove hanno provato A rubarmela Già una volta Ah Ehi amico Allora Voi Cioè Sembra veramente Che io sia Stracontento In realtà Vorrei Vorrei morire Cioè Non so Ok magari Non così Tanti In Un wide Però Vorrei morì Non so cosa cazzo sia E Boh Cioè A me va anche bene così Non è vero Non vuoi morire Cazzo Non vuoi morire Alessandro Calabrese Non parla perché Sennò A parte qualche parolaccia Molta Perché parolaccia Mi parte l'embulo Qua io rischio di spaccato Breaking case on fire Minchia Altro che fire Qua il fuoco ce l'ho io dentro Sentecchi Ti guido qui l'incenso Bebe le nasi Nella mano Fa' è real Ciao